Si è svolto ieri pomeriggio presso la Biblioteca Comunale La Rocca il terzo incontro aperto alla cittadinanza tra l'amministrazione comunale, gli ordini professionali, gli enti, le associazioni e tutti i soggetti interessati alla concertazione sulle direttive al nuovo piano regolatore generale che interesserà la città. L'incontro ha seguito le fasi preliminari di confronto che hanno già dato importanti risultati ed è emersa chiaramente nel corso delle prime due riunioni la forte e comune volontà di cambiare migliorando realmente la nostra città attraverso la revisione del piano regolatore affinché questo costituisca uno strumento concreto di sviluppo economico, sociale e in particolar modo turistico. Diverse le indicazioni che sono avvenute, come ci dichiara l'assessore Elisa Pirone, presente all'incontro, volte ad attuare le soluzioni coraggiose su temi importanti quali quello della fascia costiera, del centro storico, della loro riconnessione al parco archeologico della Valle dei Templi. Gli ordini professionali, le associazioni e i sindacati, che vogliono espressamente ringraziare, non hanno mancato di fornire il loro qualificato contributo attraverso la consegna di tanti documenti e suggerimenti. Il piano regolatore di per sé presuppone non il coinvolgimento di un sindaco, di una giunta o di uno stesso singolo consigliere comunale, ma è un processo che deve nascere dal basso, che deve avere la condivisione necessaria con gli ordini professionali, i sindacati, le associazioni di categoria, i cittadini, invitati anche oggi a partecipare, perché ciascuno può dare il contributo necessario a fare in modo che uno strumento come questo, destinato a disegnare lo sviluppo e comunque a segnare la città per i prossimi decenni, deve trovare un coinvolgimento molto largo. Credo che con questo ci accingiamo ad una verbalizzazione definitiva che costituisce quel lavoro preparatorio necessario per fare in modo poi che l'organo principe su questi temi, cioè il Consiglio Comunale, si possa esprimere. Le verbalizzazioni verranno fuori entro la prossima settimana, dopodiché inizia a tappe forzate un percorso che tenda a dare alla città finalmente quella rivisitazione del piano regolatore generale che da tanto tempo la città attende. Un incontro pomeriggio alla Biblioteca La Rocca per continuare a discutere sulle direttive del PRG, ma fattivamente che risposte si potranno dare in tempi brevi? Come Presidente dell'Ordine degli Architetti lo chiamiamo lei. Sì, questo è il terzo incontro che facciamo sulle direttive che dovrà redigere l'amministrazione, portare al Consiglio Comunale sulla revisione dello strumento urbanistico. Gli ordini professionali hanno dato il proprio contributo, scritto e orale, ma noi come architetti chiediamo che questi contributi oggi diventino una realtà e che si possa arrivare immediatamente alla stesura delle direttive per poi passare anche alla revisione dello strumento urbanistico, accelerare i tempi perché questa città ha bisogno del suo strumento urbanistico, perché è l'unico veramente elemento di rilancio socio-economico di questa città. Quindi chiediamo con forza che questa prima fase di concertazione venga più presto terminata. Assessore Pirone, ecco un incontro fattivo oggi per discutere del futuro del PRG in questa città, ma la gente vuole sapere che tempi ci saranno, che risposte arriveranno in tempi brevi per poter dare anche lo strumento urbanistico dopo tantissimi anni alla città. Questo è il terzo incontro con gli ordini, le associazioni, i cittadini che vogliono e desiderano partecipare. Noi abbiamo già ricevuto nelle giornate scorse dei contributi da parte degli ordini e delle associazioni alla redazione delle direttive, di cui abbiamo parlato anche in altre occasioni, che è la prima fase di avvio della procedura di revisione che siamo chiamati a portare in Consiglio, così come ci chiede l'assessorato regionale, e che deve diventare un'occasione di confronto utile e di interesse cittadino per ripensare a quelle che sono delle linee di indirizzo che ha già dato l'amministrazione rispetto allo sviluppo della città. È vero che ci sono delle esigenze legate ai tempi, è vero che la città ha scontato per tanto tempo dei ritardi sul tema della pianificazione urbanistica, ma è altrettanto vero che questi processi devono essere letti in maniera completa, corretta, attraverso e facendo tesoro dei contributi anche dei soggetti qualificati, ed è quello che stiamo facendo noi, senza per questo dimenticare che l'esigenza dei tempi è un'esigenza importante. Abbiamo una stesura in bozza di quella che noi possiamo chiamare le direttive, che si arricchisce dei contributi degli ordini. Ripeto, la direzione tracciata è la stessa. Speriamo da qui, entro un tempo ragionevole, se vogliamo considerarlo breve, un tempo breve, di portare questo documento laddove la sede poi interviene ed è deputata a valutarlo, che è quella del Consiglio Comunale, che subentra in questa fase successiva, cioè in quella in cui la concertazione che proviene dal basso dà vita a questo documento che poi viene come dire, sottoposto all'attenzione dell'organo principe che è il Consiglio Comunale.